concentrati, velocità, sono pura velocità. Un vincitore, un perdente. I perdenti me li mangio a colazione. Sono più che veloce, sono più che rapido, sono una saetta. Saetta, sei pronto? Oh sì, Saetta è pronto! È il momento per l'ultima gara! E sono prontissimo! Hey Chick! Ciao Saetta! Oggi vedremo chi vincerà! Ti sei ripreso da quell'incidente, eh? Sì, sono più che... no! Pensavo che dici sono più che veloce. No, non dico più la tarantella perché spero che l'hai sentita. Invece sei sordo. E vecchio. Non dirlo mai più. Saetta? Sì, Cricchetto. Sei davvero pronto per questa gara? Certo, Cricchetto, sono sempre pronto. Sicuro? Ho un po' paura che perdi. E che la scuola di guida andrà a Chicky. In più si ruberà tutte le tue coppe. E si prenderà il merito. Tranquillo, Cricchetto, tanto gli ho detto di dire che se le ha rubate. Quindi tutti lo prenderanno in giro perché l'ha rubate. Non se le meritate. Sì, ma comunque Saetta devi cercare di vincere, stai tranquillo, Cricchetto. Io ce la farò. Sono prontissimo per la gara e la resa dei conti, Saetta McQueen. Ehi, nonnetta, hai addestrato quel perdente. Stai zitto, non permetterti mai più di chiamarmi così, ok? No, nonnetto, io vincerò. Dammi subito il contratto. Il contratto te lo darò solo se vincerai. E anche se vincerai non te lo darò. Cosa? Non me lo darai? È ingiusto. I perdenti non si meritano certe cose. Cosa? Stai zitto! Torna subito qui! Saetta, stai facendo una cosa molto grave. Potresti perdere tutti i tuoi progressi. Lo so, The King, ma è l'unica possibilità che ho. Non posso mica arrendermi perché mi ha detto che comunque si ruberà tutto. Saetta, tu vincerai. Ho fiducia in te. Grazie, Re. Bentornati alla sfida tra Saetta McQueen e Chicky. Sono Bob Cutlass e qui con il mio amico Darrell Cartrick. Oggi vedremo chi vincerà l'ultima corsa, Saetta McQueen o Chicky. Il 95 ha molta fiducia in sé e sicuramente vincerà lui. Ma anche il numero 86 ha vinto in questi giorni, quindi potrebbe essere che anche lui ha una possibilità per vincere. Hai ragione, Darrell, ma lo scopriremo. È la gara finale. Ehi, tu! Sì? Fai più attenzione e guarda se sei ti imbroglia. Io ora imbroglio? Chick, stai facendo tutto tu. Ai vostri posti. Pronti? Via! Wow! Chick è sorpassato! Che cosa? Questa è la pista X, bello? Cosa, la pista X? Non mi hai detto niente! Sì, questa è la mia pista! È l'ultima corsa e vincerò io! Lo vedremo, Chick! Ehi, Chick, una domanda! Sì? Hai avuto qualche altra idea per imbrogliare oggi? No! Ma vincerò io, anche senza imbrogliare! Oh, è velocissimo!
Ehi, aspettami! Vincerò io! Lo vedremo! Sì che vincerò io! Perché io sono una setta! Che c'entra? E tu sei il tuono, lo sai? Il tuono. La so già questa storia del tuono che viene dopo la saetta. Ehi! Perdente! Devo ripartire. Sto vincendo io. Ehi, Cix! Che cosa stai facendo tu qui? Sono veloce. Ehi, perché mi stai facendo male adesso? Dovremmo correre, non battagliare. Fare la battaglia, hai capito? Wow, si stanno proprio arrabbiando entrambi. Ma chi vincerà? Lo scopriremo solo qui, sul canale 95. Ehi, aspetta, l'hai messo sul canale 95? Sì, e non sul canale 86. E perché? Perché tu fai schifo, non hai bisogno di un canale. Mix up. Grazie. Ehi, durante il pit stop dovresti aspettarmi. No, sono problemi tuoi, lo sai? Ehi, dai, mettete velocemente queste gomme. Dai, fate veloce. Ora devo recuperare un sacco di giri. Ehi, Setta, sta andando molto bene. Grazie, Doc. Ricordati solo che devi vincere. Ok. Tanto questa era una cosa che già avevo ricordato. Ok, allora scusami per il disturbo. Setta. Ehi, amico, hai bisogno di una verniciata. Stai zitto, Ramon. Non si sa chi sta vincendo. È una cosa troppo strana. Vince quello, no, vince quello. È una cosa troppo confusionaria. Si deve capire che deve vincere. Setta. Che cosa è successo? Ho demolito una parte della tua scuola di guida. E come hai fatto adesso che stiamo correndo? Avevo creato un ingegno. Con il mio ingegno. Chic. Che sta succedendo? Ok, è il momento della pausa. Cosa? C'è una pausa? Sì, in questa corsa sì, perché si fatica tanto e ci sono tanti giri e quindi c'è una pausa. Ok, Setta, devi stare molto attento. Ora stai andando molto bene. Non devi farti fregare da Chiquix. Lui potrebbe essere più grande di te e vecchio di te, però tu sei più giovane di te, cioè più giovane di lui e più atleta. Cioè sì, volevo dire, hai capito in che senso, Vabbè, quello sì. Hai bisogno di gomme nuove? No, grazie. Setta, sì? Ho paura che non ce la farai. Cricchetto, basta, stai tranquillo, io ce la farò. Sicuro? Aspetta, si dice ce la farò. Sì, pensavo che avevo sbagliato. E Sally? Sì, Setta? Scusami se in questi giorni non ti ho visto molto, però mi dovevo allenare. Stai tranquillo, Setta.
E adesso fatti valere. Ok, sta continuando la corsa. Aspettate, la pausa non è finita, devo finire di mangiare il cornetto al cioccolato. Sì, vabbè, continuiamo. No, aspettatemi. Chick, non si può mangiare il cornetto al cioccolato quando si è in una corsa. Si appesantisce. Non mi importa. E ora si continua. 3, 2, 1, via. Ti ho fatto andare fuori pista. Ehi, non è giusto. Sì che è giusto, recuperare il terreno è giusto sempre. Sei tu che stai facendo tutte le cose ingiuste. Ehi, King? Sì? Volevo dirti una cosa. Sentiamo. Devo fare una richiesta a Satan e Queen. Oh, e quale sarebbe? Farlo diventare Rella Dinoco. Oh, ok. Tanto io ora sono in pensione. Va bene per me. Sono venuto giusto per vedere la corsa e per dare buona fortuna a Seta. Ah, ok. Se accetterà, allora lui sarà il nuovo volto Rella Dinoco. Ok. Per me va bene, stai tranquillo. Ok. Oh, Seta è molto bravo. È vero, eh? Ehi, Chick, smetti di fare così, se no sceriffo ti dichiara in arresto. Ah, mi dichiari in arrosto? No, in arresto. Fa un arrosto di patate? No, arresto di patate. Ehi, smettiamola di combattere e corriamo. L'ultimo giro! Ultimo giro? Ora è il momento del mio piano! Tu perderai, Chick! E la scuola andrà a me! Il vincitore è Chick X! Dun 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 dun. Che cosa? Chick X! Mi dispiace, Saetta! Ma la tua scuola chiuderà per sempre! Aprirà la mia scuola di guida! Aspettate un attimo! Sono passato lo stesso momento! Che cosa? No, ho vinto io! Rivediamo il filmato! Perderai, Chick! Sei il vincitore? Dun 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 dun. Chick, lo sapevo. No, aspettate. Il cornetto ti ha appesantito. Ora tu dovrai ammettere che sei un perdente. Sono un perdente. Chick, non devi arrenderti. Cosa? Non devo arrenderti? Ok, facciamo un altro giro. Sto scherzando, arrenditi. Perché tu sei brutto, stupido e un fallito. Ma non è molto gentile da dire. Non mi importa, tu te lo meriti. Perché sei una delle peggiori persone che ho mai conosciuto. Anzi, la peggiore. No, aspettate, ha vinto Chick X. Sì, infatti ho vinto io. Non è vero, ha vinto Seta. Ehi, oh, tutti sono contro di te adesso, Chick. Posso spiegare? Ehi, perché mi hai dato il cornetto? Sei tu che l'hai voluto. Che finale emozionante! È uno dei finali più belli che ho visto in tutta la storia delle corse. Seta, il vincitore! No! Non è vero! Lui è solo un fallito! Brutto, stupido! Di colore rosso! Fa finta di essere il bravo della situazione, ma invece non è vero!
CKX vuole sempre vincere. Ma sbaglia in continuazione. Setta, io avrei un'offerta da darti. Tex Dinoco, sentiamo. Sei stato bravissimo in questa corsa. Grazie. Vorresti essere il nuovo volto della Dinoco? Dinoco? Ma perderò tutti i miei amici. Hai ragione. Ma non è vero. Anche le macchie della Dinoco diventeranno amici. Vero? No, ora mi sono abituata al colore rosso. Mi fa piacere sentirlo. Perché così tu continuerai a correre per me. Cosa? Ma io sono vecchio. Sto scherzando. Meno male che stavi scherzando. Vieni, andiamo a festeggiare la vittoria di Setta. Sì. Complimenti Setta. Grazie. Com'è bello vincere senza imbrogliare. Sei stato molto bravo Setta. Sono davvero fiero di te. Ora riprendiamoci la scuola di guida. Grazie Doc, ma è rotta. Stai tranquillo. Questa è la nuova scuola di guida. Cosa? Ne hai costruita una? Sì, praticamente ce ne avevo una di ricambio. Come una di ricambio? C'è una scuola di ricambio. È praticamente impossibile. Sì, hai ragione. Ma praticamente quella era una scuola finta che avevo creato giusto per ingannare CKX. Ehi, non si fa così, non metto, zitto tu, vai via. Avevo sentito di nascosto il suo piano, quindi avevo creato una mini scuola di guida per far pensare che era la sua, cioè che era la nostra. Perché non aveva visto questa, cioè la vera scuola di guida. Allora Setta, vorresti fare qualcosa per festeggiare la scuola di guida? Sì, in questo mese tutte le lezioni saranno gratis. Ok, gli studenti di oggi sei tu e tu, giusto? Sì, signor Setta. Setta, basta, mi hai scocciato. Tu riceverai una bella nota di comportamento. Alla mia prossima corsa vedremo se tu vincerai. No, ho deciso che forse mi ritiro. Davvero? Sì! No, sto scherzando. Comunque Chick, tu dovresti imparare le cose. Prima di tutto, guarda questo video di insegnamenti. Come essere un bravo corridore in pista. Primo passo, non imbrogliare. Secondo passo, non pretendere di vincere. Terzo passo, l'importante è partecipare. Quarto passo, capire che tu, CKX, sei un perdente. Questo video l'hai fatto apposta per me? Sì. Come sei riuscito a creare un CD? Ci riesco. Un CD, no, un DVD. Sì, riesco a fare DVD. Comunque Setta, che c'è? Parla. Scusa, io non parlo il ruggitoese. Vattene via. No, davvero Chick, sei tu che te dovresti andare via. Io ti odio Setta. Eccolo, sta arrivando. Ok Setta, tieni ancora gli occhi chiusi. Ok, e ora aprili. Auguri Setta. Grazie, poi potrei ringraziarmi. Una torta gigante. Grazie. Delle pizzette. E biscotti a forma di me. Come potrei ringraziarvi? E ora dobbiamo festeggiare. Sì, con un problema tecnico. Molto divertente Cricchetto. E questa è una delle poche volte in cui apprezzo i tuoi problemi tecnici. Scusami, però sono troppo contento. Cioè ci stanno anche
I cracker a forma di saetta. Cioè non a forma di media, a forma della saetta. Ah. E adesso festeggiamo!